10, 5, 4, 3, 2, 1, via, 100, al fine Muretto, torna Antone sinistro, non stringere largo, 100, 100, ed attenzione, Chicane ingressa a sinistra, allarga, sinistra, 1, secca, per, destra 2, più, e allarga, destra 4, lunga lunga, vai, chiude 4, veloce, vai, in sinistra 5, pieno, 40, alla Zebra, ridarda, chiude 2, secca, apre, Albivio, anticipa, chiude 3, scende, subito, destra 6, per, sinistra 6, sconnessa, 30, vai, occhio, destra 3, meno, tieni, subito, Chicane bastarda, 80, fianco, vai, sinistra 5, per, destra 5, sconnessa, occhio, sinistra 3, più, curta, 30, vai, destra 4, sfiora, 50, Minerail, sinistra 6, 80, vai, sinistra 6, meno, occhio, frena, no, no, ridarda più, destra 1, secca, per, sinistra 4, vai, 30, pieno, destra 6, sì, 80, Finerail, sinistra 6, 50, occhio, tornantone, sinistra, no, 100, vai, destra 6, come prima, 80, sfiora a destra, 3, più, 50, al piegato, sfiora a destra, 3, 40, occhio, dosso, dritto, destro, 30, sinistra, 3, corta, 50, vai, sfiora a destra, 3, corta, sinistra 4, vai, per, destra 4, tieni, rail, diventa 3, più, veloce, vai, 50, piegato, sinistra 6, sfiora, 100, vai, Piantona, sfiora a destra, 3, più, veloce, 50, vai, palo, sinistra 6, 100, e dal muro, occhio, pilio, destra 1, veloce, corta, 50, meno, 1, Piantona, sinistra 4, sfiora, in occhio, destra 3, corta, no, al palo, occhio, diventa 2, più sporca, subito, sinistra, 50, sconnesso, salta, sinistra 5, 50, rotto, e ringhiera, sinistra 4, corta, 30, sinistra 5, dosso, dritto, pieno, vai, 40, sinistra 4, veloce, lunga, apri, in, veloce, lunga, apri, vai, occhio, destra 1, gira molto, bastarda, sporca, 40, Piantina, ritarda poco, sinistra 1, sale, e destra 2, più, vai, 50, Tossetto, e sinistra 3, 30, frena, Tossetto, occhio, destra 0, secca, smigliola, 80, sconnesso, vai, al palo, sinistra 6, 80, palo, frena, destra 2, secca, vieni, per sinistra 5, vai, palo, diventa 4, più, veloce, sporca, 30, casa, destra 4, lunga, fine rail, chiude 3, per sinistra 4, lunga, vai, diventa 4, lunga, stringe al masso, 100, al cesbuglio, occhio, frena, frena, destra 0, secca, più, 50, sinistra 6, 80, occhio, occhio, frena, sinistra 1, secca, più, 20, sinistra 2, più, veloce, 50, vai, palo, destra 3, più, veloce, corta, sporco esterno, 100, vai, dosso 3, e destra 5, cesbuglio, chiude 4, e rail, destra 3, lunga meno, bastarda, tieni lunga, 200, molto sconnesso, salta, vai, pianta sinistra 5, meno, in occhio, occhio, virio, frena, sinistra 1, larga, Ber, sinistra 1, destra 6, 200, vai, ok, come rima,